Dio eccola Calma Guirino, non ti emozionare È una parola Se mi dice di no Che tipo di pellicola? Lei è un storico, vero Cicetti? Che l'è storico Lei si vendono le mammelle Una sola Bisogna assolutamente contenere il danno Ecco, vede padre, io ho un dito Eh, lo so figlio Vede qui di profilo? Eh, eh Vede? Il naso mi scende La commissione censura ha visto sua mori E è tagliato il petto nulo Sopra la panca la capra campa Sotto la panca la capra crepa Perché se lei mi guarda io non posso È bravissimo Ma che ha troppi denti per una bocca sola Per favore Fermi la proiezione Guarda il ventone Eh, adesso Anzi, io di solito sono molto allegro dentro Beh, è un fenomeno Tutto l'inferno, Mando Tutto pericola Sconcesse Brucia E non possiamo mica imporre a 50 milioni di telespettatori Di italiani Una faccia così La polizia, la polizia Fia, fia, fia